Ciao a tutti, io sono Mirko e oggi vediamo questa ricevente FrSky. Si tratta dell'Archer M+, se volete acquistarla trovate il link in descrizione. La M+ fa parte della nuova linea di riceventi chiamata Archer, che sono studiate per essere compatibili con tutte le novità proposte da FrSky, come protocollo ACCESS e funzionalità OTA. La line-up è molto completa e abbiamo riceventi adatti a una grande varietà di modelli, dai droni agli elicotteri fino agli aerei. La M+ è la più piccola e compatta di tutta la serie ed è indicata per droni di piccole dimensioni. All'interno della confezione troviamo la ricevente, il manuale ed un set di pin. Le dimensioni della M+ sono molto contenute, la larghezza è di 11,7 mm e l'altezza è di 17 mm. L'antenna è lunga 90 mm, mentre la parte esposta è di 23,2 mm. Il peso della ricevente è di appena 1,1 grammi. Come notiamo il tasto bind è abbastanza solido, questo è un buon upgrade perché i tasti delle vecchie riceventi erano molto delicati, inoltre con il tasto un po' più grande diventa più semplice raggiungerlo sulle build più compatte. I pin non sono saldati direttamente sulla scheda ma ci viene data la possibilità di usarli o meno, inoltre se vogliamo usare i pin possiamo scegliere se saldarli in orizzontale o in verticale. Tuttavia io vi suggerisco di saldare direttamente i fili alla scheda per avere un lavoro più compatto e pulito. A tal proposito vi suggerisco di usare cavi da 28 o 26 AVG. Come vediamo dal layout della scheda abbiamo i pad S-Bus, SmartPort, alimentazione e terra. Sull'altro lato abbiamo un pad S-Port con inversione, che va usato su scheda F4 senza TX dedicato alle riceventi FrSky. Su scheda F7 invece questo pad non serve, in quanto le inversioni vengono gestite direttamente dal flight controller. Come possiamo intuire quindi, data la presenza della SmartPort, questa ricevente è compatibile con la telemetria del flight controller. Il range dichiarato per l'M+ è di 1,2 km, mentre per la telemetria abbiamo un range di 600 metri. Questo significa che superati i 600 metri possiamo continuare a volare senza problemi, tuttavia non avremo più dati della telemetria sulla nostra radio. Ora saldo dei cavetti da 28 AVG sulla scheda, per convenzione uso il nero per la terra, il rosso per l'alimentazione e altri due colori per S-Bus e SmartPort. Per finire proteggo tutto con il termorestringente. Molto bene, come vedete ho già saldato la ricevente al flight controller, usando i pad GND, 5V, S-Bus e TX2, quindi posso procedere al bind. Per poter bindare le riceventi Archer è necessario che il modulo ISRM della Taranis sia aggiornato alla versione 2.1.0 o superiore. Se dovete aggiornare il modulo interno non dimenticate di aggiornare anche OpenTX. Per iniziare creiamo un nuovo modello sulla Taranis. Quindi andiamo a pagina 2 e attiviamo Internal RF selezionando il protocollo ACCESS. A questo punto la prima cosa da fare è registrare la ricevente nella radio, quindi andiamo in modulo e premiamo Reg, sentirete questo suono. Teniamo premuto il tasto bind della ricevente e l'alimentiamo. Rilasciamo il tasto bind e clicchiamo Enter. La ricevente è registrata, togliamo l'alimentazione. Ora che la ricevente è registrata sulla radio possiamo fare il bind. Andiamo sul receiver 1 e clicchiamo BND. Alimentiamo la ricevente. Ora clicchiamo Enter. Il bind è fatto, come vedete è semplicissimo. Con il nuovo protocollo ACCESS OTA, FrSky propone un sistema molto user-friendly e ricco di funzionalità. A conti fatti dobbiamo premere il tasto bind solo per fare la registrazione, dopo non avremo più bisogno né di premere il tasto bind né di scollegare la ricevente per aggiornarla. Questo si rivela estremamente comodo in quanto una volta montata la ricevente nel drone non abbiamo più bisogno di smontarla. Per quanto riguarda le configurazioni su Betaflight andiamo in port e attiviamo Serial RX nella UART dove abbiamo collegato il cavo S-Bus. Se abbiamo collegato la telemetria attiviamo SmartPort nella UART corrispondente. Per quanto riguarda la pagina configurazione scegliamo Serial Based Receiver e nel menu a tendina sotto S-Bus. Se avete collegato il cavo telemetria attivate anche Telemetry.
In conclusione, la nuova serie Archer va a rinnovare la gamma delle riceventi FrSky già presente sul mercato, andando ad aggiungere anche per quelle a 2.4 GHz la funzionalità OTA. Per quanto riguarda i droni FPV, FrSky va a semplificare l'offerta lasciando solo due modelli, la Archer M+, che va a rimpiazzare la XM, e la Archer RS che va a rimpiazzare l'XM Plus e la RXSR. La Archer M+, è ideale per i droni più piccoli come Whoop o 2 pollici, mentre la RS è ideale per i droni più grandi come quelli da 5. Le nuove riceventi Archer vanno a migliorare sotto tutti gli aspetti le controparti della serie X, sia come funzionalità che portata del segnale, arrivando ora ad una distanza dichiarata di 2 km. Tuttavia bisogna fare attenzione in quanto queste riceventi sono compatibili solo con le nuove Taranis Access. Inoltre per poterle usare è necessario aggiornare il modulo interno della radio alla versione 2. Questo significa che se state usando un micro con ricevente integrata andrete immediatamente a creare un'incompatibilità tra radio e drone. In parole povere, se usate una ricevente Archer automaticamente non potrete più usare le riceventi SPI integrate dai Tiny Whoop e questo per alcuni può essere un problema. A questo punto ci sono due soluzioni, potete usare un modulo esterno o sostituire la ricevente integrata proprio con una M+. Questa infatti potrebbe essere una buona idea, in quanto l'M+ ha un peso molto contenuto che non va a incidere sulle prestazioni dei micro, ma allo stesso tempo ne aumenta il range e la stabilità del segnale, evitandoci fastidiosi failsafe se ci allontaniamo troppo. Questa era la mia recensione della Archer M+. Se vi è piaciuto il video quindi lasciatemi un mi piace, iscrivetevi al canale e attivate la campanella per non perdere i prossimi video. Se volete supportarmi vi ricordo di acquistare sempre attraverso i miei link, trovate l'elenco in descrizione. Potete supportarmi anche su Patreon cliccando il link a fine video.